beh galoppa aiuto fai vedere sto cavallerizzo che deve suonare alexa? alexiallo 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 cavallo? si alexia riproduci furia cavallo del west alexia alza il volume di 2 puoi anche ridere apore? ci mettiamo il cappello da cowboy? ce l'abbiamo? si aspetta mamma lo prende eccolo qua ora si che sei proprio un cavallerizzo beh vedi il cappello beh galoppa galoppa che c'è amore? non ti addormentare no? oh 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 vai galoppa galoppa bravo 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 di ciao ciao no